Non è passata inosservata la denuncia del nostro telespettatore che segnalava di aver viaggiato su un autobus della CTV diretto da Padova a Venezia, guidato da un autista più impegnato a leggere e spedire messaggi sul cellulare che a controllare la strada. Una condotta documentata da una serie di video girati in alcune tratte del percorso, nel quale si vedeva come il mezzo fosse condotto con una mano sola sul volante, mentre l'altra era impegnata a digitare sullo smartphone. Il capo chino a leggere messaggi e solo sporadicamente rialzato per una controllata alla strada. Il telespettatore aveva inviato una segnalazione anche direttamente alla CTV e l'azienda si è subito mossa. Contattata dalla redazione, ci ha fatto sapere che, come avviene per ogni segnalazione, anche questa è stata prontamente girata all'esercizio di competenza, cui ora spetterà eseguire tutte le opportune verifiche del caso. Una fase dalla quale discenderanno eventuali interventi di carattere disciplinare. Questi, parlando in generale, possono essere di varia natura, passando da richiamo verbale a quello formale fino all'ammenda e a ore o giorni di sospensione nei casi più gravi. Penso sia una cosa vergognosa e ringrazio il cielo non sia accaduto nulla, ha scritto il telespettatore che ci ha inviato il video. Sappiamo che tutta la riviera del Brenta è circondata da canali e se per caso il bus sbandava, cose che non dovrebbero mai e dico mai capitare.